parte piano Gigi Riva, lottano in 3, ma poi Gigi Riva si riprende, lotta anche lui per il comando, sono in 4 su di una linea a darsene notevolmente nei primi 100 di gara, e anche quelli dietro non scherzano. Si ritraggono Giva Jet e X5, va lungo Munter all'attacco di Gigi Riva e lo scavalca, rimane fuori Lindbergh perché si sono accodati subito in corda anche Montefato, che già c'era peraltro, e Madison De Gloria in ultima posizione, 14-8 di lancio. A Lindbergh viene tutta scoperta di fuori. Vediamo le scelte di Greppi, che risale comunque con convinzione, chiedendo uno strappo al suo per scalare qualche posizione. Lo anticipa a filo Giva Jet, che probabilmente ne prenderà la scia. Intanto 15-2 di frazione, gradua Munter, si trascina in corda Gigi Riva ed X5, di fuori adesso la colonna esterna. Intanto Paletto il terzo in 15-9 per i 600 di gara, con Lindbergh di fuori, seguito da Ogiva Jet e poi da Montefato. Rallentamento del leader per il passaggio davanti al tribune, stappato intanto, scuffiato da Roberto Destro Junior, il suo allievo Montefato, frazione in 15-2, quindi rallentamento molto relativo, perché addirittura se n'è andata in un parziale interessante, e si arriva al chilometro col gruppo molto raggruppato. 15-4 di frazione, sono in una ventina di metri fra il primo e l'ultimo. Munter in vantaggio davanti a Gigi Riva, di fuori Lindbergh, seguito da Ogiva Jet in corsia esterna, poi alla retroguardia del gruppetto X5, Montefato e Madison De Gloria. Frazione ancora in 15-2, nessuno fa la prima mossa, d'altronde c'è andatura costante da parte di Munter, affiancato quasi del tutto da Lindbergh, che ha fatto 4 curve di fuori. Inizia addirittura con Munter in vantaggio e Gigi Riva nella sua scia, 15-2 frazione. Lindbergh richiesto da Greppi, che gli chiede l'ultimo sforzo nel tratto conclusivo, lo scatto di Ogiva Jet nel finale. Ogiva Jet che sul palo aggancia completamente (16-3) il ragguaglio del vincitore al chilometro. È caduto pistone, non abbiamo scorto il perché, non ha mollato le guide per tenere la sua cavalla, rimane in mezzo alla pista.